Come un pugno di sabbia scivola via polvere tra le dita, inafferrabile e impalpabile, poco alla volta inesorabile e tenace, crudele e borrace, con quello strano sorriso fatto di vuoto e amore. Guardavo la bocca sfiorire come un granello sempre meno mio. Amalgama tornata alla terra, dissolta nel vento, in forme, persa nel tempo. Una goccia bagna quel che rimane là, sulla mano aperta seccata al sole. Il soffio portandosi via l'ultimo granulo rapito dal vento, accarezza il respiro di una giornata di sole svanita nel tempo, chiudendo la mano in un'ultima disperata presa, afferrando quel che rimane, là senza l'attesa.